Un'altra guerra! E ma fa un'altra guerra! Ora siamo finiti a farle che la valva umana! Ora abbiamo che troia! Non c'è manca il tuo cazzo che sta! I troiani non sono mai stati conquistati e dicono che non si può conquistarli. Le troiane poi dici quelli che i para! Pure io poi si dice che non sono mai mangiate... ...lo panettone! E ne l'hanno ancora inventato! Però posso sempre inventarlo io! E lo chiamerò... Agamennone! Il panettone di troia! Mi prenderò qui... ...un culo so... Troppa frame! Ettore comanda il miglior esercito d'Oriente! Ettore può comandare pure l'esercito dei Puffi ma... ...i su Agamennone! E oggi... ...mi sono vendato il panettone! Un'altra cosa! Ci serve Achille... ...con i suoi mirmidoni! Quello è venuto al mondo per stroncare vite! Anestro, fino a ora li si che ha fatto questo! Ha stroncato soltanto le palle a me! Stanno due volte che vai all'ospedale! E il medico li si che mi ha detto! Mi ha detto che se mi si continuano a buttare a cucina... ...le mutande... ...me le può fare l'usarte! E capite che figura di merda? L'usarte! Gli Achille è il passato! Un guerriero senza bandiera! E tra l'altro è pure indirizzo! Quante battaglie abbiamo vinto grazie alla sua spada! Questa sarà la guerra più grande mai vista! Ci serve il guerriero più grande! Imbara l'arte! Agitato? Ma mi dà tu dai? Ho capito L'ho schivato bene il fendente Sì, ma invece di fare un ricchione Impara a combattere Lezione numero due Mocchia per l'ucunia al volo Guri, sono sbagliato E n'è nemmeno l'ucunia La fama della tua grande ospitalità sta diventando leggendaria Questo è Procolo, l'oricchione di cugino Patroclo Ma e zitti, Patroclo Patroclo Conoscevo i tuoi genitori Mi mancano Uli, che ti hanno? L'ucunio in cui è unito Ti devo parlare Ti chiedo di combattere per i Greci Perché? S'hanno stancato a cittare questi fratelloni Per ora A me le truiane non mi hanno fatto niente Hanno insultato i Greci E ora va a finire che siamo in l'auto e le corne La colpa da esso pure la me La guerra è affare tuo, amico mio Dimentica, gamellone Combatti per me Metti sti fermo, dicchio Mia moglie sarà molto più tranquilla sapendoti al mio fianco E io molto più sicuro Beh, vado a fare un bagno Stiamo mandando la più grande flotta mai vista Mille navi Il principe Ettore È così rude come si racconta Il migliore di tutti i Troiani Qualcuno dice che è meglio anche di tutti i Greci Spero che tu sarai comunque dei nostri, Patroclo Anche senza tuo cugino Ci serve un braccio forte come il tuo Scherza con gli Achei Ma lascia stare i Gai Tu hai la tua spada Io i miei trucchi Ognuno usa i doni che gli dèi gli hanno dato Salpiamo per Troia fra tre giorni Questa guerra non sarà mai dimenticata Negli eroi che la combatteranno